Primo giovedì del mese di ottobre, anno 2020, o meglio anno del Covid-19. Qui ogni primo giovedì di ottobre c'era la Fiera Franca, una fiera antica, eppure quest'anno è stata sospesa. Alla mia destra potete vedere l'area dove si svolgeva anche quella che era la premiazione del concorso Bue Grasso. Ebbene, oggi veramente fa un certo effetto vedere Viale De Gasperi così, perché in realtà, e voi lo sapete bene, insomma, gli anni passati, per molti anni addietro, si teneva questa fiera del bestiame. Bambini, grandi, venivano proprio a vedere questa fiera, che in realtà iniziava a vedere i primi animali ancora verso le 4 del mattino, e qui veramente avvenivano le contrattazioni fra quelli che erano i commercianti contadini venuti anche da fuori regione. Allineati lungo il viale mucche, cavalli, vitelli, maialini, attrazioni viventi per una tradizione secolare che nel 1620 venne dotata di un privilegio di esenzione di dazi che si sarebbe dovuto aggiungere appunto al mercato franco per gli animali. Niente di tutto questo, Viale De Gasperi oggi ha lasciato posto solo alle auto.